Corrado Coccia presenta Le storie di Corrado. La musica per me è un profumo di lavanda, una pelle setosa sulla quale poggiarsi. Le parole sono il mio cruccio perché dicono, raccontano. Le canzoni vanno scritte ma non descritte, ma qui in questa nuova avventura proverò a descriverne la genesi. Episodio 10. Notti. Benvenuti o bentornati a quelli che già conoscono questo format. Siamo al 10° episodio. L'altra volta vi avevo lasciato con un brano struggente, se volete, no? Vi ricordate Piccole risposte al cielo, che era liberamente ispirato ad un film meraviglioso che si intitola Autumn in New York. Ecco, quel film, come dissi nel precedente episodio, ecco, mi segnò e mischiai appunto la trama di questo meraviglioso film con alcune vicende personali, anche se, come ho detto l'altra volta, sono solito raccontare nelle mie canzoni esperienze altrui facendolo con gli occhi miei, quindi alla fine sono un po' un cantautore sui generis. E questa sera invece sto sempre nell'album Chiaroscuro, perché ho iniziato questo percorso parlando di questo disco che, come vi anticipai l'altra volta, è nato sotto una cattiva stella, semplicemente perché in quel periodo non stavo vivendo il periodo migliore appunto della mia vita, della mia esistenza. Però, come dissi altrettanto, ecco, portai a casa il lavoro e lo portai decisamente bene, lavorai bene, senza troppi pensieri, nonostante ne avessi veramente tanti. Però quando poi mi chiudevo dentro quello studio, ecco, per me c'erano solo le mie canzoni e insomma ho portato a casa quest'album qui anche grazie a tutto lo staff della Pachamama che allora lavorava con me. E non sto a seguire uno schema preciso, anche perché poi Piccole risposte al cielo veniva quasi a metà disco, invece qui torno indietro e stasera vi vorrei parlare di un brano. Allora, voi sapete, insomma, chi mi segue, insomma, sa che non sono un cantautore o un autore di canzoni dove è presente all'interno del proprio repertorio, ecco, brani ballabili piuttosto che bossa nove o cose di questo tipo. Sono abbastanza malinconico, addirittura io ricordo, lo racconto spesso, insomma, quando faccio le serate, che una signora in un live che fece a Como mi prese di petto, mi guardò con un'aria quasi da persona che ne sapeva più di me, anzi sicuramente, perché aveva anche molta più esperienza di me in fatto di età anagrafica, e mi disse: lei è un cantautore, dandomi del lei ovviamente, lei è un cantautore allegro malinconico. Probabilmente in quella sede io cantai fra le poche canzoni allegre che ho, però anche in quelle, insomma, ci sono sempre quegli attimi di malinconia che possono scaturire dai miei testi. D'altronde sono una persona così, io rifletto quello che scrivo, ecco. E ecco, però in questo album qui effettivamente, in ogni album cerco di mettere sempre un brano, anche due, che siano ritmicamente accattivanti, anche per far ricordare, no, all'interno del disco qualcosa di più familiare, di più orecchiabile, anche perché le mie canzoni sono tutto tranne che orecchiabili. Ecco, in questo caso io misi un brano che si intitola Notti e scrissi anche un monologo, 4 righe, che quando presentavo questo disco live ero abituato a leggere, e più o meno dicevano così: notti per essere pensierosi, notte di ladri, puttane e favole, notti d'amore dentro letti freddi e pronti al calore, notti di letture stanche con poca luce, notte di birre, notti a rischio, comunque a rischio. Effettivamente queste immagini sono poi tutte presenti all'interno di questo brano che seguirà dopo queste mie poche parole. E perché mi è venuta in mente questa canzone, insomma, perché ho voluto scrivere questa canzone? Semplicemente perché in quel periodo stavo leggendo una serie di libri dei famosi scrittori o poeti maledetti, e
E quindi in questi racconti, in queste poesie c'era sempre un bar, c'era sempre una luce fioca, c'era sempre qualcosa che poteva portare un brivido sulla schiena, c'era sempre una donna di facili costumi, c'era sempre l'ubriaco di turno, c'era anche un motel spesse volte sporco, e quindi c'erano tutte queste componenti che facevano veramente pensare a qualcosa di rischioso, qualcosa che poteva mettere in suggezione, qualcosa che faceva perfino paura. Effettivamente queste strade che io ho raccontato le ho trovate in una città, e sempre questa città è presente in questo disco, pur non avendo parenti in questa città, pur non essendo nato in questa città, però questa città mi ha sempre affascinato. Sto parlando di Genova. E perché dico questo? Perché effettivamente Genova è una città particolarissima, piena di luoghi bui, luoghi anche ansiogeni, no? Tu a volte ti trovi in una piazza luminosissima e poi giri l'angolo e vedi una strada strettissima, buia, con poche luci, e di colpo cambia il panorama, di colpo ti senti a disagio. Ecco, anche questa canzone è nata perché Genova mi ha in qualche modo influenzato. Io Genova l'ho vista tantissime volte, un po' come tutti voi, magari per andare a vedere il classico Acquario, che tra l'altro è meraviglioso, ma l'ho anche vissuta, ci ho suonato in un locale dove addirittura seppi più in là che ci suonò pure De André e Ivano Fossati, quindi era il Caffè delle Erbe, se non ricordo male. Quindi Genova l'ho vissuta sia come artista sia come persona che andava a far visita a questa città particolarissima. E anche a Genova, dicevo, ho riscontrato le cose che ho raccontato in questa canzone. Io non mi dilungherei più di tanto, perché poi veramente la canzone racconta tutto quello che deve raccontare. Le mie parole sono solo un cappello, una introduzione e poco altro. Io vi ringrazio di avermi ascoltato, come sempre. Del resto so che siete sempre tantissimi. Dopo le mie parole, quindi ora, partirà il brano Notti. Ci rivediamo e ci risentiamo al prossimo episodio. Ciao. Tuoni di continuo e lontani, lampi, vecchi, gialli e silenti, lunghe notti piene di birra e quantro bacio, un preludio all'amore, letti freddi e pronti al calore, prede conquistate nel buio dei bar, stanco, il ronzio dentro il frigo, notti in casa, notti nere di cenere, di nostalgie, notti a rischio, notti di sparatorie, sirene e follie, notti svegli nell'ovale, nell'ombra alla tua leggiadria, notti in grembo, 9 mesi di notti di attese e magie, ciechi, maledetti poeti, chiusi dentro stanze segreti, tango col vestito più sexy che c'è, ombre si rincorrono lunghe, larghe, che trasformano i volti, stanze prese ad ore, l'amore non c'è, urla soffocate dal caldo, notti in casa, notti nere di cenere, di nostalgie, notti a rischio, notti
gialli e silenzio.